Benvenuti sul nostro canale YouTube. Oggi vi presentiamo una recensione completa del nuovo carro armato 2025 TOM 689, una macchina da garaggio sta attirando l'attenzione a livello internazionale per le sue prestazioni avanzate e il suo design moderno. Preparatevi a scoprire cosa rende questo tank così speciale e perché viene considerato uno dei mezzi corazzati più interessanti della sua categoria. Il TOM 689 del 2025 accent grave progettato per offrire un perfetto equilibrio tra potenza di fuoco, protezione e mobilità. Al centro del sistema troviamo un canon principale ad alta precisione, capace di colpire bersagli a lunga distanza con estrema accuratezza. Il sistema di controllo del fuoco è accent grave completamente digitalizzato, dotato di sensori termici e visori notturni di ultima generazione. Questo significa che il TOM 689 può operare efficacemente sia di giorno che di notte, in qualsiasi condizione meteorologica. Chino e accent grave esperto di tecnologia militare può capire quanto sia importante poter vedere e colpire il nemico prima di essere individuati. Parlando di protezione, il TOM 689 utilizza una corazza composita avanzata combinata con un sistema di protezione attiva. In parole semplici, non solo la corazza e accent grave progettata per resistere a colpi diretti, ma il carro e accent grave in grado di intercettare alcune minacce in arrivo prima che lo colpiscano. Questo aumenta significativamente la sopravvivenza dell'equipaggio sul campo di battaglia. Inoltre, la struttura interna e accent grave stata progettata per ridurre l'impatto delle esplosioni e migliorare la sicurezza complessiva. Dal punto di vista del prestazioni, il TOM 689 accent grave equipaggiato con un potente motore turbo diesel che fornisce un'eccellente acceleration nonostante il peso elevato del veicolo. Il sistema di sospensioni avanzato permette al carro di muoversi agilmente su terreni difficili come sabbia, fango o superfici roccose. Questo significa che non è accent grave solo potente, ma anche estremamente versatile. Può attraversare fiumi poco profondi, superare ostacoli e operare in ambienti estremi con grande affidabilità. Il design esterno del TOM 689 riflette le moderne esigence militari. Le linee sono più angolari e compatte, pensate per ridurre la visibilità radar e migliorare la protezione balistica. La torretta e accent grave stata ottimizzata per offrire un profilo più basso, rendendo il veicolo un bersaglio più difficile. All'interno, l'abitacolo e accent grave dotato di display digitali multifunzione che consentono all'equipaggio di monitorare in tempo real tutte le funzioni principali. Un altro punto di forza del TOM 689 accent grave la sua integrazione con sistemi di comunicazione avanzati. Può condividere dati in tempo real con altre unità sul campo, creando una rete coordinata che migliora l'efficacia delle operazioni. Questo aspetto lo rende non solo un mezzo potente individuellement, ma anche un elemento chiave in strategie militari moderne basate sulla connettività. In conclusione, il 2025 TOM 689 rappresenta un passo avanti significativo nella tecnologia dei carri armati. Con una combinazione di potenza, protezione, mobilità e innovazione digitale, questo tank dimostra come l'ingegneria militare continue a evolversi per affrontare le sfide del futuro. Se vi accent grave piaciuta questa recensione, lasciate un like, iscrivetevi al canale e attivate la campanella per non perdere I prossimi video. Grazie per aversi seguito e alla prossima.